Perciò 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 Mistero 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 Completare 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 Ritardo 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 Piuttosto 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 Comunicazione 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 Da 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 Ceco Ceco Cieco Tipo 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 Perciò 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 piuttosto piuttosto comunicazione comunicazione da da cieco titolo fonte mondo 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 battere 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 grasso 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 dipingere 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 genere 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 teatro grigio grigio ala ala sebbene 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 battere grasso dipingere dipingere genere genere teatro teatro grigio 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 tamburo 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 friscano grigio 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 omg grigio grigio forno energia rapporto costa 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 cartolina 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 oggetto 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 perdere perdere contanti contanti tamburo tamburo salutare salutare forno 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 energia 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 rapporto rapporto costa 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 oggetto scambio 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 ululato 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 generale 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 posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere ancora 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 distanza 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 tesoro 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 fusione macchina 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 portatori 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 di handicap portatori di handicap portatori di handicap scambio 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 ululato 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 generale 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 regolata regolata uguale regolata con l'angolo semplicemente ancora distanza tesoro fusione macchina portatori di handicap portatori di handicap voce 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 a l'estero eseguire anatroccolo anatroccolo trigione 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 costoso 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 biblioteca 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 impedire impedire vacanza vacanza voce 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 si vergogna si vergogna a l'estero a l'estero a l'estero eseguire eseguire anatroccolo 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 biblioteca impedire vacanza vista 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 spezzatura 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 scientifico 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 condurre saggio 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 marrone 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 organizzazione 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 carità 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 giudice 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 né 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 marrone vista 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 di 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 inquinare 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 praticamente Coro Esterno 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 Mai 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 Pascolare Pascolare Moneta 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 Prezioso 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 Effetto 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 Largo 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 Anche se Anche se Anche se Inquinare Inquinare Coro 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 Esterno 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 Mai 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 Pascolare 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 Moneta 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 largo corto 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 occidentale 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 gelosia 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 catena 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 valle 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 amati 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 consigliare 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 portafoglio Portafoglio Comico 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 Cena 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 Corto Corto Occidentale Occidentale Gelosia Gelosia Catena Catena Valle Valle Amati Amati Consigliare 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 Portafoglio Portafoglio Comico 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 Cena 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 Capo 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 Costo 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 Perficionare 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 fine inoltre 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 biscotto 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 metà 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 corso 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 sperimentare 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 capo capo costo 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 perfezionare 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 la perfezionare percavare BISCOTTO METÀ METÀ CORSO CORSO SPERIMENTARE SPERIMENTARE ISTRUTTORE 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 DI LEGNO DI LEGNO DI LEGNO DI LEGNO PRESTARE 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 TEMPERATURA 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 tomba sciocchezze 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 metro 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 finzione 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto rendersi conto totale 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 di legno prestare prestare temperatura temperatura tomba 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 sciocchezze sciocchezze metro metro finito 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 totale mentre mentre sciare sciare mare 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 stile stile scopo scopo trucco trucco spazzola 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 vincere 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 hotel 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 vincere desolato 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 Skiare Mare Mare Stile Stile Scopo Scopo Trucco Trucco Spazzola Spazzola Vincere Vincere Hotel Hotel Desolato Desolato Permettere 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 Senso unico Senso unico Senso unico Senso unico Opinione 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 Scegliere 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 Impressionante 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 Anziché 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 Lento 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 Classico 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 Movimento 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 Articolo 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 Unico Permettere Permettere Senso Unico Senso Unico Opinione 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 Anziché, lento, lento, classico, classico, movimento, movimento, articolo, articolo, per cento, per cento, per cento, milione, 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 atto, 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 oceano, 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 telefono telefono veramente veramente contare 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 tavola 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 pochi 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 velocità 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 per cento per cento milione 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 atto atto oceano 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 telefono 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 veramente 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 contare ma che secondo me Tavola Tavola Pochi Pochi Velocità Velocità Saltare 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 Ghiaccio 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 Diamante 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 Dentro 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 Risultato Bidone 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 A ritorno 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 Amicizia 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 e seppellire e seppellire e seppellire ciclo ciclo saltare ghiaccio diamante diamante dentro risultato risultato bidone bidone ritorno ritorno amicizia amicizia seppellire seppellire ciclo ciclo truffare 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 guai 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 direzione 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 rovinare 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 Statua Appuntamento Appuntamento Speziato Speziato Fatto Fatto Tempesta Tempesta Guaio Guaio Direzione Direzione Rovinare Rovinare Aeroporto Aeroporto Statua Statua Appuntamento Appuntamento Speziato Speziato Fatto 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 Frase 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 Pesante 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 Cultura Imperatore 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 Bicchiere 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 Sistema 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 Bicchiere Bar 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 Menzogna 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 Braccio Braccio Frase Frase Tecnologia Tecnologia Pesante Pesante Cultura Cultura Imperatore Imperatore Bicchiere Bicchiere Sistema Sistema Bar Bar Menzogna Menzogna Piacevole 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 Tradizionale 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 cervello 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 trane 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 linea aerea linea aerea linea aerea linea aerea deprimere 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 fresco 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 sporco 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 rapido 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 capitano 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 piacevole piacevole tradizionale tradizionale cervello cervello tranne tranne linea aerea deprimere deprimere fresco fresco sporco sporco rapido rapido capitano capitano colpa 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 partire cancello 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 condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase disastro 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 rifiuto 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 Dio, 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 Avido, Avido, Avido. Cenere, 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 Colpa, Colpa, Partire, Cancello, Cancello, Condanna, Frase, Condanna, Frase, Disastro, Disastro, Rifiuto, Rifiuto, Causa, Causa, Dio, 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 Avido, Avido, Cenere, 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 Invitare, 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 Hey, 1947 Rosario, Cancello, Cancello, Sotto, Big, Antico Intelligente Avvocato Pecora Pecora Crescita Crescita Portatile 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 Straniero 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 Cuore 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 Invitare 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 Sotto Sotto Antico Antico Intelligente Intelligente Avvocato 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 Pecora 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 Toccam Deana Crescita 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 Ristora Piscano Mortali Crescita ıyla Crescita Cuore. Itinerario? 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 La zona. La zona. La zona. La zona. Meridionale. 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 Popcorn. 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 Ufficio. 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 Semplice. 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 Stazione. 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 Guerra. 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 Sindaco. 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 Sfondo. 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 Itinerario. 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 La zona. La zona. Meridionale. Meridionale. Popcorn. Popcorn. Ufficio. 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 Semplice. Semplice. Stazione. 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 Guerra. Guerra. Sindaco. Sindaco. Sfondo. Sfondo. Operazione. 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 Bagnato. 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 Riunione. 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 Roccia. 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 Salire. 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 Davuto. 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 Serio. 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 supporre allegro torre operazione bagnato riunione roccia salire salire dovuto serio serio supporre supporre allegro torre torre decidere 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 difficile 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 argento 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 pianista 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 irritato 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 front room conduttore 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 Sciopero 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 Respirare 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 Silenzio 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 Onesto Onesto Decidere Decidere Difficile Difficile Argento Argento Pianista Pianista Irritato Irritato Conduttore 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 Sciopero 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 Silenzio Silenzio Nube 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 Modulo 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 Pioggia. Tenda. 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 Meno. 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 Barca. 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 Simile. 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 Guidare. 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 Paziente. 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 Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Compagna di classe. Nube. Nube. Modulo. Modulo. Pioggia. Pioggia. Tenda. Tenda. Meno. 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 Barca. Barca. Simile. Simile. Guidare. Guidare. Paziente. Paziente. Compagna di classe. Compagna di classe. Vento. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. musicista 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 costume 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 quasi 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 importa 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 serie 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 differenza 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 Traffico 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 Tribunale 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 Vento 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Musicista Musicista Costume Costume Quasi Quasi Importa Importa Serie Serie Differenza Differenza Traffico Traffico Tribunale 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 Nervoso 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 Capitale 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 Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Da nessuna parte Mattone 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 Amico di penna Amico di penna Amico di penna Amico di penna Bagno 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 Sito web Sito web Sito web Sito web Robinetto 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 Regalo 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 Nervoso Nervoso Capitale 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 Mattone Amico di penna Amico di penna Bagno Bagno Sito web Sito web Rubinetto Jet Regalo Rendere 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 Scientillio Scientillo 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 Solitario Specchio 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 O O O O Lontano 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 Nazionale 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 Trattare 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 stanco brutto brutto rendere scintillio solitario specchio specchio o o lontano lontano nazionale nazionale trattare trattare stanco stanco brutto brutto da qualche parte da qualche parte da qualche parte libertà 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 povimentare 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 FATA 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 DISCORSO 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 PARITE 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 SPECIALE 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 VOLO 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 ORIENTALE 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 MORDER MORDERE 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 LIBERTA LIBERTÀ POVIMENTARE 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 FATA FATA DISCORSO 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 PARITE PARITE SPECIALE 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 VOLO VOLO ORIENTALE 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 matita matita alluvione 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 produrre produrre separato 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 tra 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 tetto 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 spingere trimestre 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 bandiera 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 diet dieta dieta matita matita alluvione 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 produrre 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 separato separato squadra indietro szkole su tra tra tempo tetto tetto spingere trimestre trimestre bandiera bandiera proteggere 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 intelligente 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 Cintura Distruggere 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 Aumentare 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 Allacciare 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 Attuale Clima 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 Continua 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 Proteggere Proteggere Intelligente Intelligente Cintura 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 Distruggere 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 Aumentare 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 attuale clima clima continua esperienza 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 festival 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 i di bell'aspetto i di bell'aspetto i di bell'aspetto Pregare Luminosa? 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 Velocemente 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 Riutilizzo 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 Perdonare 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 Cura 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 Suggerire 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 Esperienza Esperienza Festival Festival Di bell'aspetto Di bell'aspetto Pregare Luminosa Luminosa Velocemente Velocemente Riutilizzo Riutilizzo Perdonare Perdonare Cura Cura Suggerire Suggerire Umano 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 Costruttore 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 Scoprire Campana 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 Addormentato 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 Treno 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 Bruciare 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 Attraversare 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 Apprezzare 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 Riga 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 Umano Umano Contraversare Contraversare Costruttore Contraversare Abbore Apprezzare Close Scoprire Twise Lascob》 Alimentos Nel Addormentato Treno Treno Bruciare Bruciare Attraversare Attraversare Apprezzare Apprezzare Riga Riga Spiegare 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 Raccogliere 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 Calcio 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 futuro futuro ladro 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 terremoto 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 corridoio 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 scomparire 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 fantasma fantasma spiegare spiegare raccogliere raccogliere calcio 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 su su futuro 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 ladro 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 terremoto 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 corridoio corridoio scomparire scomparire fantasma fantasma meravigliarsi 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 globale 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 rubare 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 lungo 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 pistola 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 soffio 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 racconto attraverso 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 livello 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 fallire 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 meravigliarsi meravigliarsi globale globale rubare lungo lungo pistola pistola soffio soffio racconto racconto attraverso attraverso livello livello fallire fallire media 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 vertice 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 via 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 Folla Stampa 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 Senso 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 Basso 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 Verso Basso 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 media vertice già cavallo cavallo folla folla stampa stampa senso senso basso basso verso verso limite limite credere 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 indipendenza temere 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 desiderio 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 Signore Guida Incidente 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 Pilota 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 Celebrare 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 Centrale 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 Credere Credere Indipendenza Indipendenza Tenere Tenere Desiderio Desiderio Signore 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 Guida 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 Incidente Incidente Pilota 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 Celebrare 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 Centrale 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 Piedere Questa Piedere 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 male riempire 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 eccellente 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 eruttare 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 terra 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 busta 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 riciclare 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 salvare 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 fortuna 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 pietà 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 eccellente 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 eruttare eruttare riempire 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 allenatore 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 Piramide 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 Foresta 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 Misurare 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 Concorso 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 Pollo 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 Linguaggio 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 Lavello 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 Certamente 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 Rosa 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 Allenatore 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 Piramide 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 Foresta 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 Misurare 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 Concorso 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 Pollo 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 Linguaggio Lavello Lavello Certamente Certamente Casco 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 Calendario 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 Vota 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 Inizio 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 Calma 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 Conquistare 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 Improvviso. Nord. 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 Rivista. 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 Sembrare. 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 Casco. Casco. Calendario. Calendario. Vuota. Vuota. Inizio. Inizio. Calma. Calma. Conquistare. Conquistare. Improvviso. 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 Nord. Rivista. Rivista. Sembrare. Sembrare. Anima. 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 Regolare. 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 Comestà. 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 Aspettarsi. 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 Mente. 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 Sforzo. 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 Enorme. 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 Strumento. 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 Saggezza. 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 Protetario. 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 Anima. Anima. Regolare. Regolare. Onestà. Onestà. Aspettarsi. Aspettarsi. Mente. Mente. Sforzo. Sforzo. Enorme. Enorme. Strumento. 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 Saggezza. Saggezza. Protetario. Proprietario. Proprietario. Aereo. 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 Banale. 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 Erba. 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 Diventare. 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 Membro. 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 Secolo. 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 SECOLO INCREDIBILLE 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 PAGARE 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 BATTERIA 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 LA LIBERTÀ LA LIBERTÀ LA LIBERTÀ LA LIBERTÀ AEREO AEREO BANALE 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 MEMBRO SECOLO SECOLO INCREDIBILLE INCREDIBILLE PAGARE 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 PAGARE